Strike, il primo lancio Torno, torno, torno Lobevo smo Uno! Rcibsko, če ne pa v sosedu, pogled sem skosni Sašn 6 tam je vidim 16 gioco e orla 16 gioco Sì, è stato fatto Sì, è stato fatto Sì, è stato fatto Sì, è stato fatto Per Sussan Zvantuel A partito Per Kirsti Jennings Sì, è stato fatto Sì, no, è o no? Sì, no, è o no? Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.